viene presentato alla distribuzione come il mostro. Dovremmo spiegare anche perché però l'anno scorso la pressione promo dell'olio extravergine d'oliva con prezzi alti è rimasta bassissima. Si dovrebbe dire che oggi il mercato dell'olio non è governato dalle aziende italiane che vendono olio spagnolo, ma dalle aziende spagnole che decidono di mettere da quanto olio decidono di mettere sul mercato e a che prezzo e a che costo. Quindi questo fatto di vedere la grande distribuzione come un mostro non l'accetto. Dico di più, ci sono dei contratti di qualcuno che in centromarca, contratti nazionali, di qualcuno che in centromarca ha un ruolo che stabilisce nei propri contratti delle poste per fare i sottocosto. Questo deve essere chiaro a tutti. Cioè, spesso l'industria di marca ci dà delle poste aggiuntive per farci vendere i prodotti sotto costo.